Sì, sì, Anouar, c'è l'acqua che ci viene quasi a... Sono qua, sono qua, mamma mia amore, mia amore, io perci. Ciao, come va? Tutto bene, tutto a posto? Come va? Tutto bene, tutto a posto? Scepe! Scepe, no, ragazza di Claudia. Io ho innamorato di Claudia, io mi piace molto Claudia. Io ho lavorato, io ho lavorato. Ha chiesto di dove sei perché non ha capito di dove sei. Io sono marocchino di Casablanca. Io sono in Italia. Sono marocchino di Casablanca. Mamma! Voglio andare in Italia per continuare la mia vita con la sua figlia. Hai capito, ma vuole... Hai capito o no? Io voglio continuare con la sua figlia. Non lo senti? Non lo senti? Lui non lo senti. Lui non lo senti. Non ti senti? Non ti senti? Passami, passami. Io voglio andare in Italia per la sua figlia. Io ho innamorato di sua figlia. Io voglio sposarci la sua figlia. Mamma, è del Marocco di Casablanca. Ma no, tu non ti sposti. Tu devi sposarti in un albanese. Io sono più bello di albanese. Io ho cappelli, corci, naso, meno il ciò. Guarda, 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 guarda questa. Mamma, però c'è la camicia. Ma io ho innamorato la sua figlia. Quando non ho innamorato la sua figlia, io mato. Dimmila, dimmila, dimmila. Dimmila. Io quando non ho sposato, io sarò mato. Mato. Ha detto che se non mi sposa diventa matto, mamma. Ma no, stai tranquillo. Ma che vuoi fare il mio amico, che vuoi fare il mio amico. Che vuoi fare il mio amico, che vuoi fare il mio amico. Che vuoi fare il mio amico. Fa pure lui il parrucchiere, vero? Io il parrucchiere lavoro per la sua vita. Tutti la mia vita, lavoro per la sua vita. Perché io ho innamorato oggi. Ha detto che lavora tutta la vita per me. Dimmi, che canzone mettiamo? Dimmi che canzone mettiamo. Che la metto qua. Così la cantiamo. Vieni la sua mamma. Dove la sua mamma per cantare per lei? Aspetta, mamma. Aspetta, scipa, ti vogliono ancora. Aspetta, aspetta. Mamma ha detto che è capace a cantare pure l'italiano. Ah sì, ma così bene. Puoi cantare per la sua figlia. Lasciatemi cantare con la gitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono l'italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia, buongiorno Claudia. Mi ci dissi la linconia. Buongiorno Dio, i GD dius anch'io. Lasciatemi cantare con la gitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Mamma, ma ti ha convinto o no? No, no. No. Cosa dici? No, no. Ma dimmilo. Ascoltami, ascoltami. Il tuo figlio è innamorata di me. Io sono innamorata di Yosama. Mamma. No, no, no. Dimmila, dimmila. L'importante è fare il matrimonio con te. Guarda la mia fisica. Manca solo il matrimonio. È vestito elegante. Io devo solo andare in Marocco e sposarlo. E poi tornare in Italia con lui. Questa giacca. Guarda la giacca. Guarda, sembra un piano perfetto. Guarda la giacca, ma. La giacca, sì. Questa Armani. Original. Ha la giacca di Armani. Ha la giacca di Armani, mamma. Original. La mamma, la mamma. Io, io avrò un cooperativa dell'uovo. Alla cooperativa dell'uovo, mamma. Non mi interessa proprio. E anche io, parrucchiari. Sono parrucchiari. Avrò un cooperativa dell'uovo. Dimmila, dimmila. Dimmila. Non può finire cibo. E ha una cooperativa dell'uovo. E anche sono giovani. Farò sport. Non, non bivio vino. Non bivio vino. Allora, sì o no? Non fumare. No, niente. Allora, poi te lo do... Dobbiamo andare a casa. Dobbiamo andare a casa sua. Casa mia? Sì, no, dobbiamo... Quando poi vengo in Marocco e veniamo in Italia, dobbiamo andare a casa da mamma. Sì, quando vieni per il matrimonio con me, andrò a sua mamma e fare oncina con la sua mamma. Con tutti, esatto. Esatto. Va bene? Va bene. Sì, sì, sì. Ma no, ma... L'importante è che mi vede felice a me. Cosa felice? La sua mamma o io? No, l'importante è che mia mamma mi vede che io sono felice. Sì, sì. La sua mamma è molto tranquilla, molto gencilla, molto sorrida. Io mi piace il suo... L'hai rassicurata tanto. Ti sei... Ti sei riscritto in modo... Cioè, spettacolare. Ma... Ma... Ma dimmi il suo mamma, dimmi la chi ci... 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 Innamorato a me. Dimmi la... Una settimana cercare per parlare con Osama. Mamma... Mamma... Mamma, io da una settimana che cercavo di parlare con lui. Buonattra. Perché mi... Perché mi... Innamorato a Osama. Niente, niente. Ti vuole salutare. Ciao. Cosa dici adesso? Io avrò tanti soldi. Avrà tanti soldi, mamma. Io avrò un cupacipa di nuovo. Non mi interessa. Io canto bene. Io gengiri. Io bello. Io capelli neri. Io capelli neri. Io capelli neri. Ciao, sciper. Io ando. Io cuore. Ti saluta e sicuramente sicuramente andremo a casa mia. Te lo prometto. Cosa dici ciò? Ciò cosa dici? Vieni in Marocco dopo andare a tua mamma o cosa dici? No, no, no. Io dico che Anwar mi deve portare in Marocco dove abiti tu. Sì. Io ho fidanzato ciò. Quando ho fidanzato ciò. Dopo fate il matrimonio. Non ci fermo il problema. Va bene. Va bene. E poi andiamo in Italia. Dopo quando la tua mamma dici va bene così fare il matrimonio facciamo. Ma l'importante l'amica di mio amore ciao. Mettiamo una canzone. Cosa canta perci? Cosa canta perci? Mettiamo una canzone. Mettiamo una canzone. Marocchina, Osuna. Cosa vuoi? Osuna. Si noccia noccia se la bottiglia di vi salga Io sei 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 se ma Io sei se la bottiglia di vi salga Io io! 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 IoT questo giù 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 amori amori mio amori mio io canto troppo bene con Uzuna troppo anche un'altra un'altra si chiama dimmi che io te la metto qua a disposizione tua un'altra un'altra si chiama dimmi dimmi l'altra quale dimmi l'altra un'altra di Uzuna un'altra di Uzuna Svien Svien dimmi l'altra c'è un'altra oddio quale ascoltami ascoltami una canzone troppo bene Osuna quale quella con la Rosalia ascoltami troppo bene canzone o quella Rosalia no no si si baila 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 si la musica di dale baila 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 si la musica baila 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 si la musica questa troppo bella baila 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 si la musica dale adesso questa la cantiamo baila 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 si quando ci viene in Marocco fare c'è sempre la festa con te sempre la festa io ti giuro che vengo te lo giuro va bene io sempre parlare con te perché i tuoi capelli aranci troppo belli mi piace te li fai anche tu voi te li faccio anche a te te li faccio anche a te tu faccio a me tu faccio a me come vuoi ci faccio a me come vuoi io perci io perci baila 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 si la musica baila baila tengo anche a messare che si baila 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 ma ascolta vuoi cantarmi una canzone e poi ci salutiamo ci sentiamo in privato mi canti un'ultima canzone e poi ci sentiamo in privato va bene importante ci vediamo privato io perci va bene mi canti una canzone in marocchino e il tuo si rida molto bella il tuo sorrida molto bello io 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 sono contento anch'io anch'io la stessa cosa perché tu mi trasmetti positività per quello io rido hai capito grazie a me io canto perci alla mattina sono sono alzato alzato mi sono alzato oh bella ciao oh bella ciao bella ciao bella ciao bella ciao ciao bella ciao ciao alla mattina sono alzato mi sono alzato mi sono alzato mi sono alzato innamorato questa ragazza dimmi conciuccio questa ragazza claudia mia innamorata innamorato sempre di più innamorato sì sì mi amori io canto perci una canzone di romanci romancesi dimmi il nome in alba e sta resta se la melodia lontana e parlavamo piedi per la strada e per sicuro sei confuso di fortuna abbracci come c'è vola vola dimmi sei dove sei ora ora dimmi chi una volta ancora che amore mio sei ci senti presto la città assisa di te grande grande sei un mito ti giuro io è importante io perci da solo bravo bravo non vedo l'ora di vederti dal vivo ti giuro e io parlare con Anuar vieni con Anuar sì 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 mi deve anche loro vieni benvenuto veniamo anche noi va bene mi presenti qualche tuo amico vieni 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 in Marocco non ci problema vieni grande grande non la conosco questa quando ci vieni in Marocco lo faccio tutti che vuole io portami scontami io canto io canto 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 Fabric Fibra in Italia mi stanno in macchina in Italia mi stanno a fare un pizzo in Italia capo del mondo sono in Italia benvenuto in Italia però poi dobbiamo venire a Barcellona dobbiamo venire a Barcellona io vado conci a tutto il mondo Barcellona Italia in America in California in America California cioci ovunque va bene il mio amore non ci ferma più nessuno va bene adesso saluti saluti ciao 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 io ti seguo e continuo a seguirti e poi ci sentiamo in privato va bene sì sì l'importante ci vediamo e non cambiare va non cambiare perci adesso voglio gli uomini per te ci vediamo ciao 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 ciao